Posito, spiomenta al centro, Kau, Kau, Rete, Rete, il Prociacca si è riportato in vantaggio. Barcellona riesce a mantenere ancora il controllo, poi serve un bellissimo pallone sul strante, su Gulino che supera il portiere. Gol, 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 gol di Gulino. Che fa Fara? Riesce a rubare il pallone, Fara, arriva verso il portiere. Grazie! Grazie, Giorno, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è.